Salve a tutti e benvenuti in questo primo episodio con le cuffie E si, che come con le cuffie, col microfono nuovo volevo dire E quindi, siamo su GTA e da tanto tempo che non ci sono E questo è il mio personaggio online creato l'altro ieri L'altro ieri E' molto simpatico, infatti lo chiamerò Fufi Spero che sentiate la differenza col mio audio e quello vecchio Sentite la bellissima differenza Muori Vada, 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 vada Boom, boom, non mi vedi eh, boom, boom No, no, in due navale, in due navale Mi scusi, mi scusi Ok, allora, che cosa potremmo fare? Non ne ho la più palida idea Si sente un po' la differenza eh Un po' tanto Eh sì, bisogna proprio lavorare oggi che c'è crisi Però vengo io, vi ammazzo tutti Non c'è più lavoro per una persona Io voglio lavorare Signore, mi scusi Mi scusi ma la devo rapinare Mi scusi lei, signore si fermi Brava, ha letto lo stop Devo prendere in prestito la sua macchina Ma perché le stelline, mica notte, non ci sono le stelle Mamma mia Mamma mia, se la prendo per cose del genere Veramente Cioè, vabbè che c'è la crisi Ma la polizia non si deve sprecare per ste cose Io ho più paura di quel puntino rosso che Della polizia Pirato della strada Vergogna Aiuto Mi sta spiarare Mi sta spiarare Mi sta spiarare Mamma mia Mamma mia Invernus Cava Piccola Infeunus Mi sta spiarare Oh, che mi sta spiarare Dobbiamo andare a casa nostra Perché me la voglio portare a casa questa macchina Integra No, le granate sto pezzo di Di gnocco Aiuto Perché ha detto gnocco? Attenzione Exit a mille chilometri orari Corre come una Mamma mia Attenzione Non ha visto l'albero Exit Poverino Questo veicolo non può essere lasciato nel tuo garage È stato rubato Ma che schifo che fate Fate tutti schifo Sì, vabbè, ma mi spavano i muri in faccia Signori La macchina è pazzita Ma perché vado contro gli alberi? Cosa c'è? E va a cadere Ma che era? È esploso il mondo Guardate, signori Come guido bene Sono finito al cinema Oh, signore Non si fuma Signore Signore Non si fuma Signore Capito Che non si fuma Malato Ma che cavolo Ma mi si abbia passato pure sopra Schifoso Oh, guarda Casualità La macchina si è fermata Ciao Wismith Ci vediamo dopo Ok Voglio questa Voglio questa Voglio questa Ma guarda che come scappa Guarda come L'incidente Ecco Oh, oh, oh Dove va? Oh Oddio Ho appena visto passare una macchina Guarda che sta scappando Sto pezzetti Ma dove è andata? Buongiorno Vorrei ordinare una Una coca Muore Lei, signore Non sa Non sa il lavoro che devo fare ogni giorno Per guadagnare la pagnotta Ma è il momento di rubare Vai, via, via Scappa Mica la partnership ti dà questo guadagno L'ho scappato dalla polizia Ah, ah Signora, quando è brutta Mamma mia Che sta facendo, signora? Vabbè, non mi interessa Grazie Scusi, l'ho spaventata Ma come l'ha fatta ad evitare? Scusi, l'ho spav... È volata È morta È morta Così a caso, vabbè Perché mi devo ricercare sempre? Mamma mia Attenzione, la polizia cerca di prenderci Polizia Fatene via Tacco Guardali Risalite in macchina, va È un ordine Oh, guarda È una signora morta Perché è scattato l'allarme? L'avevo parcheggiata Me lo ricordo Cinque anni fa Oh Oh Non me l'immaginavo così Però dai Non è andata neanche tanto male Ditemi se episodi come questo vi piacciono Che non faccio niente Vado a A salutare le persone Ciao persona Mi scusi signora Boom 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 Mamma mia Boom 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 Ricercato Exit è partito Non lo ferma più nessuno Exit Exit è in velocità Attenzione Exit Attenzione Attenzione Oh porco Oh cavolo Mi si è fatto male Mi si è fatto male il musetto Della mamma Exit è partito in quarta Exit Mamma mia Exit Oddio Non fermo Mamma mia E credi Aiuto Mamma mia Aiuto Incredibile Mamma mia Salve signore So che la vita è dura Ormai la vecchiaia si fa sentire Oh mi scusi non è vecchio Oh a me ste cose Non si dicono Oh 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 Ho le botte questo Oh oh Non ti ho toccato Polizia Polizia Chiamare 911 Oh 911 Polizia C'è questo che mi vuole picchiare Aiuto Polizia Polizia Guarda Mamma mia Mi sviene signore Lei non va Guardi Polizia Oh l'ha visto Polizia Oh oh mi sa picchià E scapp Bellissima scena Corri poliziotto La seguo Andiamo a prenderlo Via Ma signore dove scappa Ma signore Lei è della polizia Lo capisco che lei è strano Però Cosa Oh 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 Mi ha messo le mani addosso Oh oh Ma non ti ho fatto io Ma guarda Ma guarda Ma Non si minacciano Le persone Parkour Boom Contro l'albero E vabbè Signora è svenuta Vi sto a sparare Ma qua Come è morto poi In piedi Oh oh aspetta che muoio Boom è morto E vabbè Quindi Grazie a tutti per avermi visto Io sono Exitman77 Spero che questo video vi sia piaciuto Spero che ce ne siano degli altri Ma questo non dipende da me Dipende dai vostri Mi piace E quindi Grazie a tutti per avermi visto Ah E se il video non vi è piaciuto Mettete mi piace Se il video vi è piaciuto Mettete mi piace Ciao a tutti Signore Posso Volare Oh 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 PUSTORA!